Sono Fogliato, ciao Pagliarini, poi forse tu non ti ricordi tanto di me perché sono molto anziano. Io sono quello che ha l'idea precisa che il compito della Lega sia quello di fare unità d'Italia, ossia quello di stancare i militanti che invece vogliono la Padania. Questa è l'idea precisa, se no non si sarebbero fatti tanti sbagli. E la gente veniva, diciamo, parliamoci, scusate la frase, scoglionata, perché così ogni persona che era disillusa era uno in meno che non si sarebbe messo tra le ruote. Questa è la mia idea. E allora il tuo compito, a mio giudizio, che poi non è giusto, ma però è il mio, era quello di accompagnare alla porta quelli che si dichiaravano disillusi, cioè prima di avere il tracollo pensavano ancora una volta a Pagliarini e poi dopo se ne andavano via. Però adesso ultimamente se ne vanno via non quelli che sono disillusi, ma quelli che continuano ancora a crederci. E allora non vorrei che con la riunione che tu hai annunciato in questo momento continui di nuovo a metterci una cappa sopra tutta questa gente che è andata via dalla Lega e che vuole fare qualcosa e di nuovo la addormenti come Bossi ha addormentato gli altri. E questo non lo possiamo più accettare, perché se c'è una disillusione va bene, ma se ce n'è una seconda tu aiuti a distruggere tutto. Questo è quanto io penso. Certo, ma lì siamo forti e noi cerchiamo di invitare tutti e ovviamente in particolar modo quelli che sono andati via e che ci credevano. È la storia poi che abbiamo fatto con Ducario, se ci pensi bene, no? Cioè, in realtà tutti quelli che sono stati alla Lega ci hanno creduto, ci credevano e secondo me ci credono ancora adesso a quell'idea lì, quella che tu hai chiamato del Veneto libero. Io se vuoi, giusto per evitare polemiche, sai cosa dico? Io vorrei, chiudo gli occhi e sogno di vivere in un paese dove in ogni regione c'è autonomia fiscale, ci si organizza come meglio si vuole, quindi si eliminano le province, eccetera, il diritto del lavoro lo si fa come vuole ogni singola regione, eccetera, no?